orbea wild versus orbea rise c'è un bel sole come è? sempre tosta oggi è un pochino più dura ragazzi rispetto a domenica scorsa abbiamo impostato le mappature preimpostate più basse rispetto a domenica scorsa che l'avevamo pompata e effettivamente si sente un pelino più faticosa nelle selezioni eco e tour però vabbè portiamo pazienza dai sì Bello ripido, eh? Ale, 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 ale! Figa, l'ha fatto! Oh! Oh! Sì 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 Sì